Grazie a tutti Secafien, responsabile di Top Dancing, gli arancioni li vediamo, eccoli qui, protagonisti assoluti di questa 31esima edizione, vincitori della finalissima, Carpius è stato premiato miglior portiere, Martucci e Bulboaca, i capocannonieri abbiamo visti premiati Parte forte, passione vino Nedno Masvello che prova a spaventare per un paio di volte con Palmieri, Carpius, ma la partenza di Top Dancing è all'altezza della situazione, il gol di Alexandre Bulboaca, come vi ho detto, capocannoniere insieme a Martucci di questa 31esima edizione Suo il gol che apre le danze e non può nulla Mascolo che poi risponde presente su questo destro dalla distanza di Panzaru, poi c'è Krashun sempre spina nel fianco in questa finale protagonista che apre ancora per Panzaru Mascolo è bravo a deviare in calcio d'angolo, è un monologo questo inizio di Top Dancing che prova a spingere a cercare il raddoppio, Krashun mette in mezzo, trova dall'altra parte Panzaru ed è un grandissimo gol Questo di Padurario che di destro inchioda Mascolo, raddoppio di Top Dancing con Padurario, la risposta di passione vino Nedno Masvello sui piedi sempre di Palmieri Due punizioni, la prima di prima, questa appoggiata da Battisti, non sorprendono Carpius che alla fine risulterà anche il miglior portiere di questa 31esima edizione Mascolo però non è da meno su questo calcio di punizione di Krashun che stava finendo sotto la traversa, ancora Mascolo impegnato anche se non interviene in questo caso Sulla colpo di testa di Padurario, prova a rispondere nella ripresa, passione vino Nedno Masvello ma sotto di due gol, non è semplice Poi questa azione tutta in velocità con il gol di Milani, in realtà autogol di Orsini che mette fuori causa Carpius con la testa Insiste alla ricerca del quarto gol, quello che darebbe la sicurezza ma a questo punto arriva la reazione dei bianchi Con il gol di Battisti dalla distanza c'è qualche deviazione fuori causa Carpius, a questo punto passione vino Nedno Masvello ci deve credere Siamo negli ultimi minuti ed eppure arrivano un grappolo di occasioni per i bianchi per riaprire la partita Con Martucci, questa ancora grande occasione, sottoporta Carpius graziato di fatto da questo colpo sotto che finisce alto Battisti, l'autore del gol che ha accorciato le distanze, ci prova ancora e la palla esce di un soffio Questo è Palmieri che con la punizione non sorprende Carpius, la partita sembra trovare un apice di emozioni Poi però la chiude definitivamente con questo gol, il 5-1 segnato da Panzaru Il 5-1 per Top Dancing che chiude di fatto le danze anche perché poi tutta riversata in avanti Passione vino Nedno Masvello non ce la fa a reagire Vedremo anche che chiuderà crescendo ancora il gol di Panzaru, doppietta per lui In questa finale con il destro in chioda mascolo, siamo sul 5-1 E adesso c'è anche lo show di Simone Seccafien entrato e con il sinistro la mette sotto l'incrocio dei pali Questo è un gran gol di Simone Seccafien che lo prende così esultando parecchio Finisce qui la partita a senso unico, Top Dancing è la campionessa di questa 31esima edizione del Memorial Ruotolo